Ma Roma deserta, la notte, felpa brandizzata, secondo te sto male? Car2Go e viva la vita. Fatta da casa, pigiama, a tutti gli effetti, scengai, esci dalla marcia e bella per te. Ma secondo te sto male? Fuori 35.000 emendamenti. Non sono gli emendamenti, sono quelle richieste, quelle piccole mozioni che... La radio che scrocchia nel 2014, tanta roba. Mazza quanto è brava lei, che intelligenza musicale. Oh, mazza, un modo nuovo di riprendere. Stupenda, sta rimessa un po' snaus. Quanto sei bella Roma. Scivicchio. È bella musica notte. Sotto gli occhi di tutti, sì. Tanto se la Roma cominciasse a Mamma mia. Dura poco questo semaforo, è tutto molto bello, non c'è traffico, ma io con il rosso pieno non ho mai amato passare, anche se non c'è neanche una macchina. Non lo so, è come se avessi sempre avuto la sensazione che si potesse materializzare qualcosa da un momento all'altro. Probabilmente è demenziale, però voglio dire, quando una cosa non ti viene voglia di farla, e non sinceramente perché è rosso, non c'è una macchina, però secondo me te la senti. Sai quei momenti della vita che uno passa? Ammazza come si sente bene la radio. Bellissima la radio, un po' antica però ci piace. Ma quanto è bello girare a Roma di notte, deserta, è tutta tua. È l'opposto di quello che è di giorno, è meravigliosa. È come se fosse anche lei un po' in disabilité, molto rilassata, vede un po' di televisione, si fuma una sigaretta e poi va un attimo a lavarsi i denti, è rilassata, è come un ritmo cubano casalingo, è esattamente l'opposto del frenetic movement quotidiano. Io la amo, la adoro, quando nel Bravo Spalanco è ancora meglio, ma una è da dottore, un'altra sta a dormire, Car2Go e viva la vita. Quanto sei bella Roma, e che musica di merda stasera alla radio, mai proprio.